Eppure ognuno uccide ciò che ama, lo intendano tutti. Lo fanno alcuni con un vieco sguardo, ed altri con parole caretzevoli. Il vile con un bacio, il prote con la spada. Alcuni uccidono il loro amore quando sono giovani, altri quando sono vecchi. Alcuni strozzano con le mani della lussuria. Altri con le mani dell'oro. I migliori si servono d'una lama, perché così i morti più presto diventano freddi. Troppo poco si ama o troppo a lungo. C'è chi vende l'amore e chi lo compra. Chi commette il delitto lacrimando e chi senza un sospiro. Poiché ogni uomo uccide ciò che ama, ma non per questo ogni uomo muore. Non muore d'una morte obrobriosa, in un giorno d'infamia tenebrosa. Non ha un odo scorsoio intorno al collo, ed un panno sul viso. Nel rito sprofonda attraverso l'assito, in uno spazio vuoto. Non siede, vigilato giorno e notte, da uomini silenti. Che lo spiano quando tenta di piangere, e quando tenta di pregare. Che lo spiano per tema che sottragga al carcere la sua preda. Eppure, ognuno uccide ciò che ama. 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 Eppure ogni uomo uccide ciò che ama. Ognuno ascolti dunque ciò che dico. Alcuni uccidono con uno sguardo d'amarezza. Altri, con una parola adulatoria. Il codardo uccide con un bacio. L'uomo coraggioso, con la spada. Alcuni uccidono il loro amore in gioventù. Ed altri quando sono vecchi. Alcuni lo strangolano con le mani dell'avidità. Altri, con le mani della ricchezza. L'uomo gentile uccide col coltello. Perché più ratto giunga il freddo della morte. Alcuni amano troppo brevemente. Altri troppo a lungo. Alcuni vendono. Ed altri comprano. Alcuni uccidono con molte lacrime. Ed altri senza un sol singhiozzo. Perché ogni uomo uccide ciò che ama. Eppure nessuno di loro deve morire. Anche la ricchezza. Anche la ricchezza. Grazie.